Ti va? Eh, la coda, la coda. Vabbè, non hai uno di quelli. Fattelo per questa cosa. Ma la coda, lo sento qui. Sta giù. Non mi potete vledere, non ho. Non mi potete vledere, non ho. Non cazzo, non cazzo. Non mi potete vederare. Non mi potete vederare. Non mi potete vederare davanti. Non mi potete vederare. Ma che momento stai bene? Se è dalla coda, se è dalla coda che sia sarda o formaggio non è che cambia molto. Ma come si muove che è il pipotto direi di sì, quello non mi sembra così leggerino, però l'ho visto da lontano, bisogna cagare. E' incredibile la cosa cosa fa, la cosa assurda, poi il succo mi cacciava. Dai almeno, infilo la stessa.